Eccoci, abbiamo iniziato. Ciao Alessandro, ciao Sabrina. Non deve cadere la linea. Ciao. Ciao a tutti. Prego Alessandro, vai coi punti. Allora, io vorrei conoscere la causa esoterica della mia esperienza in Sudafrica, Città del Capo, Mhm. dove ho incontrato delle persone che proiettavano degli ologrammi, mi parlavano attraverso il pensiero. Vorrei capire, diciamo, questa esperienza, perché l'ho vissuta, cosa c'è dietro, conoscere qualche informazione in più. No, Poi, aspetta. Anno? anno 2014-2015, Ok, quanto sei stato lì? Un po'. 4 mesi. Tra i 14 e i Sì, 15, quindi esatto. fine anno, inizio Sì. anno. E le persone, scusa la domanda, ma le persone erano Città del Capo, ma bianche o di colore o tutte e due? No, erano bianchi, erano bianchi. Bianche, ok. Quanti? Donne, uomini? Erano donne e uomini ed erano circa 8-9 persone. Ah, però. Ma tutte insieme, che cos'erano? Amici? Un corso? No, erano delle No. persone che ho incontrato in questa birreria dove andai con un amico e questa persona si voltò nei miei confronti come se avesse visto chissà che cosa. Io non ero a conoscenza, diciamo, di alcuni livelli della realtà. E Mhm. quindi si è avvicinato a me chiedendomi la mia amicizia, parlandomi da dove vieni, cosa fai, e voleva in qualche modo avere la mia fiducia, ecco. E poi siamo andati a casa sua e lì la situazione è degenerata, cioè nel senso queste persone hanno iniziato a parlarmi attraverso il pensiero, mi cercavano di mettermi in testa delle idee a cui io non ero a conoscenza, mi dicevano tu vieni da questa stella e proiettavano questo ologramma fra me e loro di questa stella enorme come se fosse il sole e mi dicevano tu vieni da qui, poi sentivo molto, percepivo molta tensione, diciamo, tra queste persone, perché era come se loro fossero spaventati da me e allo Mm. stesso tempo curiosi di conoscermi, come se fossi, non lo so, un personaggio storico per loro, io non ne ho idea. Ma ti hanno chiamato in un qualche modo, con un No, nome in particolare? no. Ok. E tu eri sveglio, Sì, sì, cioè sì, avevi gli occhi abbastanza aperti, lucido. Sì, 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 sì. vedevi un ologramma a occhi aperti. Sì, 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 era come se fosse tra me e te, diciamo, in mezzo al centro, vedevo questi ologrammi che loro proiettavano. Ma E da poi una... cosa proiettavano? Dalla testa, da un aggeggio? No, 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 nello spazio, diciamo, come se fossero tra me e te. Ok, tu eri alterato con Mm, alcol o sì, sostanze alcol, o sì. può essere che ti abbia messo in qualcosa? Questo non lo so. Puoi Questo escluderlo? non te lo so dire con certezza, Lucio. Magari al pub, ti offriamo questo, e tac, mettono qualcosa. Ok, vabbè, vediamo. Sì, ok. Ok, due. Allora, due, vorrei sapere, diciamo, profondamente chi e che cosa sono, cioè nel senso perché quell'esperienza mi ha fatto capire che per quelle persone io sono una persona importante. Allora, vorrei capire chi e che cosa sono, di storico, non lo so se sono un personaggio importante nella mia vita, perché comunque me ne sono successe di mille colori nella mia vita. Mhm, Mm. mhm. Per Per Eh, esempio? esempio? per esempio, diciamo, c'è mia madre che cerca continuamente di disturbare la mia vita, come se in qualche modo mi mettesse i bastoni fra le ruote. E quindi mi ha, diciamo, fatto vivere un'esperienza in una struttura psichiatrica molto brutta che No, non mi è piaciuta. E quando? perché ti Perché hanno... secondo lei io non ho un modo di pensare convenzionale come tutti gli altri, ecco. Quindi si è Mm. spaventata dal mio ritorno dal Sudafrica dove parlavo di energie, universo, vibrazioni e quindi Mm. mi ha un po' Però destabilizzato questa cosa. tu eri adulto, quindi Sì, lei sì, non ha sì. nessun potere su di te. Come ha fatto? Lei cerca di controllarmi in qualsiasi modo, infatti io credo abbia inventato delle cose, i dottori la sono stati a sentire e quindi mi sono venuti in ambulanza, mi hanno portato via, eccetera, forze Ah, dell'ordine. Io non avevo fatto niente, Lucio, niente. niente. Ma stai scherzando? No, no, TSO no, quindi? sì, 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 esattamente. Cioè, ti ha fatto un TSO tua madre? Sì. E tu sei a casa con i tuoi? Adesso sì, perché ho finito quell'esperienza, diciamo che ho cercato di stabilire un'armonia fra noi e quindi è come se avessi messo tutta la polvere sotto il tappeto, diciamo, giusto per vivere in armonia, ecco.
Ok, chi sei, cosa sei e chi è tua madre? A Anche questo se, punto. anche se ovviamente non lavoreremo su di lei e non possiamo Ok, analizzare più di tanto, ma in funzione di te mi sembra proprio il ok, caso. ok. 3, Allora, 3, aspetta, non me lo ricordo. 153 che si Ah, il ripete. numero, sì, esatto. Il Dove? numero, c'è un numero in pratica che io vedo nella mia vita che è ovunque, cioè nel senso il prezzo della benzina, l'orario, i numeri di telefono, le targhe delle macchine. Quando vedo questo numero mi sento bene, cioè nel senso come se tutto stesse andando nel verso giusto, secondo me, questa è la mia interpretazione. Però vorrei capire meglio un po' la causa esoterica di questo numero, ecco, come se fossi sincronizzato, io non lo so questo. Mm. Ok, 4, sogno. 4, allora, Rettile arcobaleno. in pratica, qualche mese fa ho fatto questo sogno, era molto reale, avevo il viso, non tutto il corpo, diciamo, di questo rettile, aveva come una patina arcobaleno sopra, scintillante, che cambiava forma, colore, Pelle. però comunque non era proprio pelle, luce, era proprio come se fosse una copertura, una rivestitura. Mhm. A rettile. Sì, al rettile. Mm. Quindi tutto, anche gli occhi, i Sì, sì, la buchi delle bocca, vedevo narici, proprio la che bocca. aveva il muso allungato. E poi, dopo aver visto questo volto Hai di un rettile, cane, vero? Si sì, sente che... sì, sì. Ok, ok. Eh, dopo che ho visto questo volto, ho sentito un forte dolore genitale, ma forte, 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 roba da contorcersi. E poi qualche giorno dopo mi è uscita un'escrescenza a livello genitale, che non avevo prima. Scusami la domanda, testicoli o pene? Testicoli, testicoli. E l'escrescenza, dolore e escrescenza lì. Sì. Ok, e poi è andato via? Che è successo? No, no, nel senso, il rettile? No, l'escrescenza. Ah, no, no, Hai è messo rimasta, è rimasta. come? Sono, Tuttora? sì, Anche sono andato adesso? dal dermatologo, lui mi ha detto Eh. che è un'escrescenza di carne, niente di più. Ok, quindi ce l'hai ancora. Sì, sì, sì. Ok, vabbè, poi tu hai messo 5 cloni e vite Sì, precedenti, cosa che facciamo in realtà sempre. Parliamo del disincarnato che vuoi chiamare, tuo sì, fratello. mio fratello, è venuto a mancare 9 anni fa circa. Anzi, quest'anno compie 10 anni, a giugno, fra Mm. poco. Mhm. E ha avuto un E incidente in moto, proprio qua dietro casa, di vicino a un parco chiamato Crocifisso, vicino a casa. E, Crocifisso? sì. bene. Mm. Mhm. E quindi niente, volevo sapere un po' se stiamo andando nella direzione giusta, cosa dice lui, quello che pensa. Vorrei sapere qualche informazione in più, ecco. Che Eh, rapporto avevi con lui, se posso Sì, chiedertelo? negli ultimi anni della sua vita era molto bello, cioè nel senso era molto più fraterno. Prima ci davamo un po' sul becco tutti e due, no? Perché eravamo comunque due maschi, due volontà diverse, e quindi volevamo ognuno imporre la propria, no? Però negli ultimi anni si era molto affievolito questo Unito. rapporto, esattamente, unito, sì. più grande, più piccolo? Più piccolo di Più 3 anni. Mm. Di 3 anni. Sì, Ok. Va bene, iniziamo. va bene. Bene. Buon viaggio, buon film. Io ti disattivo il microfono, Alessandro, e lo Sì, riattiverai tu perché io non posso. va bene, Ok? ok. Ciao, a dopo. A dopo. Ok, Mi vedete? perfetto. Bene. Bene, Sabrina, iniziamo. Ti faccio un conteggio come sempre Sì. rapido da 5 a 1 e mentre conto ti connetti ad Alessandro che è qui in Skype con noi. 5, 4, 3, 2, uno.
Dimmi se lo vedi. Sì, lo vedo una scena particolare. A lui mi si mostra che corre su una strada in una velocità molto molto più veloce rispetto a come conosciamo noi a livello terrestre. Nel senso, vedo lui che corre velocissimo su una strada, però è molto veloce. La strada è talmente veloce che ho dei fotogrammi e faccio difficoltà a fermarlo, a inquadrarlo. Con le Mi si mostra gambe così. corre. Sì, con le gambe, però non sono le gambe umane. Ok, ferma il tempo in un fotogramma e analizzalo come se l'occhio della tua mente fosse una telecamera, ti puoi spostare davanti, dietro, sopra, sotto. Questo Alessandro, dimmi che faccia ha, come fatto, se è lui. È lui, c'è la sua anima che è dentro questo corpo dove ci sono delle gambe che non sono umane, sono fatte di metallo, di non umane. Sono Metallo? artificiali, sì, sono artificiali. Vedo delle gambe artificiali e il corpo, il busto lo vedo con una fisionomia umana e poi vedo il suo viso, cioè, che non è proprio quello di oggi, ma so che è lui, e ha un elmetto in testa con le braccia in posizione di corsa perché ho fermato il Mhm. tempo. Le braccia sono di carne o robotiche? Sono contornate di carne, ma all'interno sono robotiche, Ok. artificiali. Questo è un clone di Alessandro Mm-mm. Sì, e la PS in questo momento è di dentro. è lì che Ok. corre su questa strada, Quindi asfalto. lo chiediamo non al clone robot, ma alla PS di darci l'autorizzazione, così possiamo partire. Esce da questo fotogramma la sua PS e mi tira sul pollice. Quindi sì. Ok, allora, visto che è uscita, esca definitivamente e ci dica la ragione per cui ci mostra questo clone e non una vita precedente o altro. Mi mostra questo perché mi sta dicendo qui non faccio altro che fare degli esperimenti. Mi Mhm. usano per fare degli esperimenti, però la sua anima ci va perché riconosce il DNA di Alessandro, però non sta bene. Quindi Tu- è come se me lo mostra perché non vede l'ora di non andare più qui. Ok. Quanti cloni come questo, simili a questo o diversi da questo, ha Alessandro? Attivo è questo. Mhm. E poi vedo il suo, come delle, anche in questo caso, delle provette pronte per essere attivate, però Quante? attivo mi si è presentata una stanza con circolare, con con dei scaffali e diverse provette. Le sue ne sono quattro, ne vedo, dove percepisco che è lui, che è Ok. DNA suo. Chiamiamo subito il responsabile di questo progetto, che si presenti immediatamente di fronte a noi. A me è venuto subito mentre me lo chiedevi, ho visto Area 53. Area 53. Mhm. È simile all'area 51? Sì, però è una dimensione parallela all'Area 51. È da prima che vedo l'Area 51, ma adesso la vedo bene, però è Area 53. Ok. Appartiene a quel gruppo. Quando è caduta, qual è la causa esoterica della caduta della connessione inizio sessione? Abbiamo dovuto fare.
per fortuna tutto dopo un secondo. Mi si E c'è, presenta un... Sì, c'è. E è lo stesso che mi ha messo i bastoni dalle ruote per arrivare in tempo. Mi si presenta un essere che ha una tunica lunga e ha la faccia, cioè il viso come tipico di un grigio, ma non è un grigio, però per comprendere, e gli occhi allungati, gialli, e si presenta con un bastone in mano, con uno scettro, un bastone DNA, rettile. Io vedo anche del felino dagli occhi, quando mi hai chiesto DNA, ho visto subito l'occhio di felino mm, e mantide, perché vedo che ha le zampe. braccia, sì, ha fatta a zampa di mantide. Beh, è Sì. un bel ibrido di nome. Rasu, Raso. Vabbè, quelli che ha sotto Rasu non mi interessano. Chi sono i capi di Rasu? vedo che è come se fossero pianeta, di un pianeta, mm, un pianeta che è roccioso. Vedo simil fiumi, come se scorre dell'acqua, ma non è acqua, vedo un liquido giallo. E poi c'è il sole, ma non è, cioè la luce non è come la vediamo noi, come la percepiamo qui, è più rosso, c'è Mhm. luce Come si chiama rossa. il pianeta? Mi viene Ariete, costellazione dell'Ariete. Mm. E dove si trova rispetto alla Terra? Lontano, vicino? Lontano, molto lontano, anni luce. Ok, qui ci sono i capi. Chi è il capo di questa compagine del pianeta roccioso, della costellazione dell'Ariete? Mentre me lo chiedevi, ho visto un simil leone, un umanoide con la faccia, con il viso da leone. Nome? Di, subito mi è uscito Horus, Capo di Horus? arriva Zeus, l'uomo barbuto, subito l'ho visto. Suo corvo? Lo vedo sempre con il corvo sul suo braccio, sì. Va bene. Il sogno quasi lucido in cui Alessandro vede in viso un rettile con una pelle o una schermatura cangiante, arcobaleno. È uno di questi personaggi che abbiamo visto? Lui in quel sogno ha visto uno delle scene, in realtà era nel clone, vedo questo, quando mi hai chiesto, ho visto lui e lui ha un forte legame con questo clone, perché questo clone fa molte cose e lui lo percepisco Alessandro molto attivo, quindi si riconosce in questo clone. Si vuole liberare, ma però mi sento di dire che è come se gli piace, perché qui fanno molti esperimenti a livello fisico e lui in questo clone è molto attivo e lui in quel sogno ha visto uno dei suoi, cioè quando Uno è di clone, quelli che quando va nel gestisce clone, sì, l'esperimento. come un Non, collaboratore suo. non è né Quindi Rasu né Horus, è no, un un pesce piccolo di questi soldato. esperimenti. Lui Mm, si mm. diverte a correre veloce, si diverte a fare Sì, delle cose. Ok, vabbè, sì, non analizziamo. vedo. Mm. Ok, e però perché poi dopo ha avuto un forte dolore genitale.
Quella io la vedo legata a un abduction. È come se lui in un sogno avesse simultaneamente vissuto il momento, sia andato nel clone e poi avesse visto un abduction. Sono due cose diverse che lui ha Sono due cose unito. diverse, sì, ha unito nel sogno. Quante sono le abduction? 7 mesi. E questa del dolore genitale cosa ha comportato? Le hanno levato del DNA e dello sperma. Ok. L'escrescenza ai testicoli, che cos'è? Reazione del suo corpo. Una reazione. E vedo come se in qualche modo sia un avvertimento che lui dà a se stesso per rendersi conto che sta succedendo qualcosa che non va. Mm. Quindi il corpo reagisce in questo modo. Ok, questa parte non l'hai ascoltata, Sabrina, ma i giorni, beh, in realtà da tutta la vita Alessandro ha la sensazione che qualche cosa lo guidi, no? In scelte che lui ritiene essere state utili per la sua vita. Ultimamente questa, diciamo, voce, chiamiamola così, si è un po' incavolata, ha iniziato a dirgli non vali niente, fai delle cose orribili, devi fare delle cose orribili o non fare la sessione o quant'altro, più o meno, adesso non ricordo se è esattamente anche questo, ma siamo lì. Si tratta di qualcuno di quelli che abbiamo visto? EDL. Ok, quanti sono? 4. Quello che 4. parlava è il più importante? INT 21. Ok, dove lo vedi T21? Dove sta adesso? Orecchio sinistro. Ci vuole dire qualcosa? Io vi prendo in giro, dice. Mm. Vabbè, e gli rispondiamo, noi te eliminiamo. Il meno importante che grado ha? E dove sta? F6 e risiede nella zona genitali. Girano tutti comunque, no? Più o meno hanno la loro zona. Li vedo sempre che girano, sì, comunque non sono sempre fissi, però scelgono delle zone dove l'energia in quel momento è più bassa e quindi la Mhm. prendono da lì. E gli altri due rimanenti dove stanno come zone? Uno genitali, un orecchio sinistro, e mente, testa, influiscono sulla mente e le gambe. Ne vedo, sono 4. Ne vedo uno che usufruisce di questa energia che lui utilizza quando va nel clone e lo vedo che è come se corresse insieme a lui. Ok. Causa esoterica del 153 che si ripete nella sua vita. 53, area 53. Che adesso analizzeremo, fra poco analizzeremo. Causa esoterica di tutto quello che è successo in Sudafrica. In Sudafrica conosce per caso in un pub delle persone, tante persone, 8-9, la serata prosegue e queste persone hanno timore di lui, gli dicono che è importante, che è legato a un pianeta, glielo mostrano, gli mostrano delle cose olograficamente. Cosa è successo? Lui è stato in una vita precedente barra parallela in quel pianeta della costellazione dell'Ariete e queste persone sono loro, sono manovrate da loro. C'è stato un collegamento con questo pianeta, è tutto collegato. Continuano a portarlo sulla via È come se lui si sentisse legato, attratto da queste persone, fosse stato attratto e loro avessero riconosciuto una parte energetica sua che ha vissuto con loro. Io adesso vedo lui con queste persone su questa costellazione che fa qualcosa con loro, che sta con loro, è legato a questa costellazione lui. Questi 8-9 di Città del Capo sono uomini, esseri umani?
Quello che vedo è no. Che cosa sono? Come se fossero degli ologrammi. Cioè, lui li vede e chi li ha visti li vede come uomini, però quello che vedo io a livello energetico e eterico è come se fossero mandati, scesi da questo pianeta per riconoscere chi è come loro e riportarselo, riprenderselo, tra Mm. virgolette. Quando sono andati in un'abitazione privata e lui ha visto tra se stesso e queste persone generarsi dal nulla degli ologrammi con delle cose in corso di manifestazione, come per esempio la forma del pianeta, ha visto degli ologrammi davvero? Cioè, se qualcuno fosse passato davanti alla finestra del pian terreno, facciamo conto, e avesse buttato un occhio dentro la casa, avrebbe visto gli ologrammi o no? No, non l'avrebbe visti. Loro le hanno proiettato con una tecnologia di questo pianeta, che non è terrestre, è aliena, e come per fargli vedere che lui comunque appartiene a loro. E quindi le hanno mostrato questo pianeta, come Quindi per diciamo che riprenderlo. c'è è come una frequenza radio che può vedere solo lui, sintonizzata sulla sua visione? Sì, perché comunque essendo collegato, avendo questo collegamento in qualche maniera con questo pianeta, è come se lui avesse la capacità di stare su quella frequenza e quindi di riuscire a vedere quello che loro gli proiettavano. Però quello che vedo è che veramente è successo, questo è successo sul serio. Lui veramente ha visto e loro hanno veramente proiettato quello che le hanno fatto vedere però io vedo una sorta di proiettore alieno, diciamo così, insomma, Dove? Per terra, su quando, un quando, vestito? quando loro, adesso vedo la scena dentro una casa con loro e Alessandro, è come se avessero messo a terra un proiettore che proiettava un ologramma. E lui l'ha visto, Sì, lui l'ha Alessandro? visto, sì, Cioè sì. lui ha visto che hanno messo per terra un aggeggio e non se lo No, non ricorda? ha visto che hanno messo per terra un aggeggio, no, non gliel'hanno fatto vedere. E a livello più divisivo, lui l'ha visto con gli occhi, però è più una percezione molto forte, ha la capacità di Mhm. percepire e di vederlo nella sua mente, in realtà. È come se Questo l'avesse... attrezzo, mhm. mm, Ok, questo l'avesse- attrezzo è grande come una moneta? più o meno sì, è piccolo comunque, sì, Colore? giallo. Ok, era alterato Alessandro, a lui sembra di no, ma avevano messo qualcosa nelle cose che aveva bevuto? No, Ok, non ne avevano bisogno. Cioè, lui ha l'apertura a questa situazione, quindi non avevano bisogno. molto interessante questa sessione. Quante vite precedenti ci sono? 3850. Ok, c'è una o più vite precedenti o comunque qual è, se c'è, la vita precedente più importante che lui ha avuto con la sua attuale madre? Indiano, Pelle rossa. sì. Mhm. E sua mamma di oggi la vedo accanto a lui come una sua compagna di viaggio che l'ha Una, abbandonata. una moglie, quasi moglie, o compagna È di una persona, viaggio, viaggio no, fisico. viaggio fisico, vedo che provavano dei sentimenti, li vedo che stanno viaggiando insieme, Mhm. si spostano con una tribù, un gruppo di pelle rossi. E questa donna era per lui molto molto importante, era una via di mezzo tra una sorella e una compagna a livello sentimentale. Però lui alla fine
in questa vita ha scelto di stare a livello sentimentale con un'altra donna e quindi ha fatto una scelta, l'ha abbandonata e lei ci ha sofferto molto di questa situazione. Ah, lui abbandona lei. Ok. Lui abbandona lei, sì. Causa esoterica del fatto che la madre organizza un simpatico TSO al figlio senza di fatto nessuna base e mentendo probabilmente. Conseguenza di questa vita che mi ha mostrato. È come se lei ce l'ha con lui perché l'ha lasciata sola e quindi cerca di mettergli in questa vita come se si rifà in questa vita per mettergli i bastoni tra le ruote. In più vedo interferenze che comprendono, stando lui a casa e avendo fatto e tuttora fa un percorso di liberazione, pulizia e consapevolezza, stando dentro una casa con altre persone, ovviamente interferite, almeno che non fanno anche loro un percorso similare, vanno anche è come se la mamma inconsapevolmente venga caricata per mettere i bastoni tra le ruote per la sua crescita personale. Cioè, Ok. Ehm, perfetto. La madre vuole partecipare, assistere alla sessione, visto che è così pesantemente chiamata in causa, la possiamo anche quasi invitare. è venuta subito, però è venuta mentre parlavi, ho visto la donna a pelle rossa che piange. Ok. Le diamo un calumet della pace pieno delle informazioni di tutte le sessioni e di tutte, cioè, e le informazioni raccolte fino ad ora in questa sessione di Alessandro, di suo figlio. Il calumet della pace è una pipa, diciamo, la fuma, assorbe Sì, le informazioni. si è messa seduta su una sedia e ha incrociato le gambe e guarda con attenzione. Benissimo. Molto molto bene. Impianti. Fai uno scan, come sempre, dall'alto in basso, dal basso in alto. Testa c'è un elmetto che è lo stesso che viene utilizzato quando va nel clone. Lo vedo collegato lì. Mm? Avambracci dal gomito alla mano entrambi. Vedo dei fili connessi, come per a volte influire sui suoi ma lo vedo sempre legato al clone questo. Genitali, c'è è come se avessero fatto un foro per aiutarsi nelle abduction, per l'estrazione di quello che gli serve. Lì. Mhm. E le gambe vedo subito quello che ho visto prima, quindi questa sorta di gamba artificiale. Quindi è collegato molto al clone, è impianto, ma non è suo di qui, però è collegato al clone, quindi comunque lo vedo quando cerco di sentire l'impianto, vedo queste, è come se venisse accelerato. Fanno tanti esperimenti a livello di fisico, quindi hanno comunque messo qualcosa lì Mhm. e basta. Ok, 3850 vite. Mhm. Questa è collegata a un clone e la sua parte subliminale si diverte tanto dentro il clone. Mm. È un 3850esimo di tutte le esperienze che sta vivendo. Sì, Lo dico alla sua parte subliminale per farle capire che questa esperienza è assolutamente relativa, una delle 3850, e che questo senso di appartenenza e che in qualche modo gli dà un'importanza, no? Se vogliamo ad Alessandro, questo senso di appartenenza a questo pianeta si accompagna ad analoghe considerazioni. Non c'è niente di importante in questo pianeta
che lo renda speciale, lo renda unico, come l'hanno fatto sentire quelli di Città del Messico. È più Città del speciale Messico. qua. Esatto. Allora andiamo all'area 51 o se vuoi all'area 53, che se non ho capito male è l'area 51 in un altro linea temporale, in un'altra Dimensione. dimensione. Ok. Sì. Quale Linea dimensione? temporale e dimensione. Mi viene 12ª. Dimensione. E linea Mhm. temporale? Mi è arrivato il numero 5. Questa è invece la? Terza. Ok, che succede? Lì c'è il clone? È lì che va il clone? Sì, se non ho capito Sì, male. area 53 va il clone. Vedo questo, area 51 e area 53, come se, vedo questa scena, fossero area 51 la nostra sotto, area 53 sopra. Però certe cose che fanno in quest'area 53 non possono accadere nell'area 51 per un discorso materiale, fisico, perché in questa linea temporale, in questa nostra dimensione, Mhm. ci sono delle regole matematiche, delle regole fisiche che devono per forza corrispondere con un discorso proprio materiale. Invece in quest'area 51 si possono staccare da queste leggi fisiche. È più E eterico? è più eterica, esattamente, sì, esatto, sì, più Ok. spirituale, insomma. E il clone va, quando va a correre veloce, quello che hai visto all'inizio, è nell'area 53, quindi con linea temporale e dimensione diversa, o Sì, nell'area... Ok. Come ci va? Come fa un salto di dimensione e linea temporale? portale. Vedo un portale, vedo Dov'è? che le aprono, Dov'è questo portale? è ovunque, e loro lo potrebbe accadere anche mentre sta facendo una passeggiata o mentre è a casa sua o Qualunque cosa. vedo, sì, è una cosa messa da loro. Cioè glielo Vedo mettono davanti e lui ci entra? lui ci vuole entrare, lui decide di entrarci, passa questo portale e è come se una parte di anima, perché vedo questo, non tutta l'anima ci va, vedo una parte, è come se basta poco per attivare il clone. Il clone lo vedo dall'altra parte, nell'area 53, come se messo dentro Il manichino. un sarcofago, una porta chiusa, una stanza 1 metro Mhm. per uno fermo. Nel momento in cui la sua anima arriva a questo portale, un- una parte della sua anima, una percentuale della sua anima va lì, Quale? Percentuale? 55%, tanto. Lui si anima e fa l'esperimento. Ok. Sì, Qual è il livello di consapevolezza di Alessandro? 189%. Qual è la frequenza di Alessandro? 3 miliardi. PS e P sono in equilibrio? PS 47. Quasi in equilibrio. Ok, chiediamolo alla PS perché e alla PE perché tutto questo. Ah, il DNA, com'è il DNA di Alessandro eterico? C'è di questo pianeta qua, Che percentuale? 20. Basta, vedo solo questo. Molto legato a questo pianeta, a questa costellazione Ariete, la Ok. costellazione dell'Ariete. Andiamo al primo momento in cui, nelle 3850 vite, in quella vita in cui inizia la connessione con questo pianeta ed inizia quindi la contaminazione del DNA eterico con quello del pianeta Ariete. Mentre mi parlavi ho visto questa scena, ho visto lui, la sua PSPE, seduto e le viene proposto di fare un'esperienza molto molto spirituale, molto molto che lui percepisce come positiva, quindi molto forte. Mm?
e lui va in questa vita. Io lo vedo in questo pianeta. Quindi c'è proprio una scelta sua di queste entità che comunque glielo propongono. Vedo veramente anche mh, c'è un essere che sta lì come se fosse, lo vedo come una sorta di guardiano che sta tra prima di scendere, cioè lui si è staccato da qualche zona e ha scelto di fare una vita. Lo vedo come un monaco buddista, un guardiano che percepisco, lo vedo come monaco buddista, come fisionomia, e gli dice scegli, e arriva qualcuno, arriva quello che abbiamo visto prima di questo pianeta, che le propone questa vita spirituale, e lui sceglie di farla, questa è Che la vita scelta. è questa? Se questa è la 3850esima, quella di cui parli, che vita è? 3000, ma vedo sempre una sovrapposizione temporale di tutto, vedo sempre tutto simultaneo. E diciamo, 850 vite successive sono tutte state legate a questo pianeta? Mm, Anche se altre in piccola percentuale, però lui finché non se ne è mai reso conto di aver fatto questo patto, tra virgolette, sì, anche se di Ok. piccola percentuale, sì. Sabrina, ti chiedo un piccolo sforzo. Mostra ad Alessandro tutti i pianeti esistenti nella Matrix gioco. Mettili tutti vicini, uno accanto all'altro come delle palle, con la loro dimensione, palla grande, palla piccola, palla media, tra cui questo della pianeta, della costellazione dell'Ariete, Mhm. in modo da mostrare alla parte subliminale ed eterica di Alessandro la relatività di questa importanza. Non c'è questa importanza. No, Parliamo come assolutamente. sempre di un gioco, di pianeti che non esistono, pianeti migliori di altri non esistono, dell'inutilità di 850 quasi vite passate legate a questo pianeta, presumibilmente più spirituale, per esempio, del pianeta Terra. Di Mhm. spirituale non c'è nessun luogo, c'è al limite la propria consapevolezza. Sì. Allora, adesso è venuto davanti a me con la fisionomia di oggi e è molto attento, è pronto a comprendere. Io le ho messo, ho raccolto tutti i pianeti, tutte le costellazioni e quando l'ho fatto è come se si fossero ridotte tutte a piccole palline per mostrare a lui quanto comunque in realtà è tutto relativo. E lui le sta contando, sta guardando e si sta rendendo conto della relatività di ogni cosa. Ok, quanti zeri sono il numero dei pianeti? Mm. 15, E davanti c'è un 1 o un altro numero? 5. Quindi 5 più 15 zeri, che non ho voglia di Mhm. contare, ma ok. Beh, sono una bella piscina di palline dell'IKEA. Sì, ci sono Bel mare, sottopianeti, pianetini, sì, satelliti, qualcosa pianetini, di rocce. proprio artificiali, reali, tra virgolette, costellazioni. Io vedo anche universi paralleli, pianeti di altri universi, vedo tantissimo. È come Ti se sto piace? scorrendo. È bello perché te lo stavo, infatti me l'hai domandato non a caso in simultanea con me. Sto viaggiando, sto volando insieme a lui, lo stiamo facendo insieme e stiamo volando cioè, attraversiamo costellazioni, pianeti, universi paralleli. È infinito, è un'infinità, è infinito. E ci stiamo rendendo conto, anche io insieme a lui, di quanto sia tutto relativo, di quanto è tutto
relativo e di quante cose ci sono, di quante cose che comunque non hanno... Sono abitati percentualmente a che numero? Cioè, che percentuale di pianeti, di questi pianeti che stai vedendo, ha una forma di vita? Il 90%. Mm. Va bene, sta Anche acquisendo da umani. consapevolezza. Mm. Mm-mm. Che percentuale da umani? Umani umani, eh? Io ho visto degli umani umani, ho Che visto degli umani percentuale? umani. Percentuale è il 5%. Sta Altrimenti acquisendo sì, sì. consapevolezza la sua parte subliminale dopo queste belle visioni? Quello che vedo è che si sta divertendo anche lui insieme a me. Quindi sì. Perfetto. Non voglio rovinare la festa, ma sento già la mia voce ad eco, forse perché sto per chiamare il fratello di Alessandro, mancato in un incidente di moto in un parco che ha un brutto nome per me, Mm. Anche per me. 10 anni fa, tra poco. Si presenta con una tuta da moto e il casco sotto Il il braccio. braccio. È triste, piange. Qual è la causa dell'incidente? Esoterica. Attimo, scusami. Mm. Alza le tue frequenze. Ok. Mhm. E crea un casco d'oro pieno, anche vuoto, no, un casco normale che si può indossare. Mm. Offriglielo dentro a tutte le informazioni delle nostre sessioni. Se lo indossa, le acquisisce, se no lo lascia per terra È ancora qua, lui è ancora qua. Butta, lancia per terra il casco che aveva sotto il braccio e prende il casco che gli stiamo offrendo. è legato alla terra, Mm-mm. dove, a cosa o chi è attaccato. Casa sua. Mamma, Alessandro, la sua famiglia. Non è andato ancora, non se n'è andato, è lì. Io lo vedo in casa. Chiedigli se vuole lasciare un messaggio. Si mette il casco che le abbiamo dato e è come se mentre se lo mette c'è una luce che brilla e casca, cioè Va giù. scende lungo il Mm. suo corpo e per prendere tutte le informazioni che noi gli stiamo offrendo e la tuta non l'ha più, non ha più la tuta Da da moto? motociclista. Mm. Ha una, si mostra adesso con una tuta da casa, una tuta semplice Mm. da casa, con una felpa, una tuta e delle scarpe da ginnastica, più comodo. Mi mancate, non volevo andare via. Non so dove sono. Adesso lo scopriamo. Chiedigli se ha vissuto altre vite con Alessandro. Sì. Qual è la più bella? Alessandro era mio figlio.
Chiedigli di andare al suo cluster a vedere il contratto che ha stabilito con se stesso, che prevedeva l'incidente in moto e tutto quello che è successo 10 anni fa quasi. Perché l'ha scelto? Dovevo insegnare qualcosa alla mia famiglia, Cosa? il valore di me. Cioè? Percepisco è come se lui non era stato valorizzato dal fratello e dalla sua famiglia. Non era stato valorizzato. No, no. È come se l'avesse fatto per dare una lezione. Ah, ok. Ok, mostri tutte le sue vite, tutti i suoi giochi. Non lo facciamo mai, andiamo al cluster con lui. Prima con lui, il suo cluster. Lui e Alessandro appartengono allo stesso cluster, non che sia così importante, però. Anche la mamma. Ok. Quanti sono in questo cluster, giusto per avere un numero? 80 anime. Mm. Quanti sono le sue vite, i suoi contratti? Un contratto, una vita. 1875. Ok. Che cosa vuole fare? Ne vuole vedere qualcuno di questi contratti? Non ce la faccio più, voglio liberarmi. Mm. Va bene. Insegnagli ad aprire un portale definitivo e lì dentro lui può togliersi tutto quello che non gli piace. Non gli piace la tuta da motociclista, la può buttare lì. Non gli piace il vecchio casco, lo può buttare lì. Non gli piace il parco in cui è successo il fatto, lo può buttare lì. Non gli piacciono tutti quei 1800 contratti e rotti contatti, li può buttare tutti lì. Io ho mostrato come si apre un buco, lui l'ha fatto subito. Ha allungato la mano, ci sta buttando la tuta, la moto, dei ricordi, i suoi contratti, dei libri. Sta buttando dei ricordi che non vuole più. Ha buttato tutti i suoi libri. L'ha fatto. Come lo vedi? È luminoso adesso. Lo vedo come PS. Prima lo vedevo come fisionomia umana, adesso lo vedo come energia. È pronto, si è liberato. Ha delle interferenze intorno? In questo momento ha buttato tutto via. Lui, nel mentre prendeva la nostra informazione, è come se avesse visto e mi ha fatto vedere anche a me in quel momento, in simultanea, tutto quello che è accaduto e tutto quello che non le serve più. È più Ok. facile liberarsi quando sei PS. E ora è PS. Vuole andare all'avatar, al suo avatar? Mhm. Mhm. Beh, adesso è facile. Può fare tutto in un secondo. E mentre lo fa, chiedigli di lasciare un secondo ulteriore finale messaggio ad Alessandro. Investe, se vuole, di PS, di parte subliminale, o se vuole, investe di padre di Alessandro, di quella vita là. È anima, è energia adesso. Si sta innalzando. Grazie, gli dice. Senza di te non potevo liberarmi, ero incastrato.
Volevo stare con voi. Ora posso andare. Grazie. Ti verrò a trovare nei sogni. Ti verrò a trovare nei sogni. Vabbè, salutiamolo. L'importante è che si stacchi completamente da tutto quello che è terreno. Lì le pressi una porta. L'avatar non c'è niente. Vuoto. Mm. Ok. Vi ha preso una porta qui dove c'è l'avatar. Da qualunque parte lo può aprire. Il casco d'oro ce l'ha ancora. Ormai l'ha assorbito. Sì. Assorbito. Va bene, lo salutiamo. Direi che francamente Intanto. dell'area 51 abbiamo già sufficientemente parlato. Mhm. E direi che quello che dovevamo mostrare ad Alessandro l'abbiamo mostrato. È libero di fare quello che vuole. Lasciamolo fare ed agire da solo. Ok. Si sta pulendo la parte emozionale. Quali emozioni vedi che toglie? In negativo, bassa frequenza ovviamente. Insicurezza. Momenti di tristezza, momenti di non sapere qual è precisamente la strada. Ne vedo poche comunque. Mm. Vedi un valore del corpo emozionale a inizio sessione ed un valore in cambiamento adesso? 2000 inizio, 7000 adesso. Adesso, ok. Ha finito o no? Fatto. Sempre 7000? 9525. Ok. Digli di alzare il valore del suo emozionale al livello che desidera. Non c'è un limite. 1.000.000. Da 9000 erotti Mm. a 1 milione. Beh, fatto bene a chiederlo. Non solo può lasciarlo a 1 milione, ma può imporre a questo 1 milione di rimanere costante, quindi di vivere da adesso in poi con un emozionale altissimo, Vedo dove lui, tutte le emozioni a bassa frequenza non hanno più spazio, non ce la fanno proprio neanche a farsi vedere un attimo. vedo lui che si mostra come oggi, che è come se sta toccando quello che ha appena creato. Lo sta comprendendo e sta cercando di capire, ma l'ha capito, che lo può bloccare e aumentare. Comunque lo sta conoscendo, Mm. sta Si conoscendo la diver- sua nuova E lui condizione. è un giocherellone, si sta divertendo, ma Sì, molto più delle baggianate che faceva col clone. questo è molto più bello, perché è lui che può creare, si sta rendendo conto che lui può creare tutto quello che vuole. Mm. Benissimo. Cluster. Ok? Vedo dei fiori, vedo dei libri con dei fiori intorno. Fiori di... La vedo così, me la mostra così. Sono tutti libri messi in fila orizzontalmente con dei fiori intorno, come per confondere questi patti, perché per lui il fiore è un elemento importante. Mhm. Diciamo ai fiori di assumere la forma reale. Sono patti. Ok, tra fiori e libri hai detto. Quanti patti ci sono? Contratti, patti, quello che è. 3.000. 3000.
Meno delle vite o siamo lì? 3850, È siamo lì. cambiato qualcosa nelle sue vite, mentre tutto Sono passati. questo, sì, tutto quello, la sua pulizia è stata molto potente. La sua pulizia emozionale è come se nell'emozionale abbia, alzando il valore a livello emozionale, è come se avesse già levato qualcosa di più profondo. Vedo questo. Bene. Molto forte questa pulizia, molto bravo. Bene, Mm, li elimina. Ormai ha visto cosa ha fatto il fratello, quindi non c'è nemmeno bisogno che glielo dica. già fatto. Vabbè. Avatar. L'avatar è bloccato. Ha le mani, le braccia lungo il corpo, Mhm. non distese, Morte. Ah. morte. Mhm. Da Il quanto? computer, come? Da quanto tempo è così? Da qualche minuto o dal prima della sessione? 3 giorni. Lui ha iniziato questo, è simultaneo, è come se quello che sta succedendo adesso sia già accaduto. Fantastico. Vabbè, deve solo eliminarlo il pupazzo. È già inattivo da 3 giorni, lo elimini, via tutto. Con una velocità pazzesca. Fatto. Livello di consapevolezza adesso, da 189%. 353%. Frequenza, 7 miliardi e 2. PSPE 4753, sempre. 51 PS. Ok. Vabbè, ricordiamo che l'equilibrio tra PSPE può cambiare, a seconda del tempo, dell'umore, insomma. Oggi, Dell'emotività. sì, oggi 50-51, già prima erano in equilibrio, quindi non era così importante. Bene, ottimo, non bene. Grandiosa sessione. Manca un messaggio di parte subliminale e parte eterica ad Alessandro. Aggiungerei in generale, ma aggiungerei in merito anche al mestiere, che non dico, di Alessandro, che potrebbe generare dei piccoli tranelli a volte. Io vedo dei mandala. Mi sta mostrando dei mandala. Mhm. Ecco appunto questa grande consapevolezza deve essere presente in ogni istante della vita di Alessandro. Mi sta mostrando dei mandala. Mi sta mostrando dei mandala mm, che cambiano dei fiori, fiori di loto. Vedo tanta energia che scorre all'interno di questa. Lui me la sta mostrando facendomela vedere con le mani, come se la creasse lui. Ah, ok, è pulita questo mandala. Il mandala È energia francamente non mi... infinita, è energia però non si può controllare, noi cioè non possiamo, non dipende solo da noi quello che entra e quello che esce. Quindi no, non è pulito. Ok, Deve- se lui dovesse avere a che fare con dei mandala nel suo lavoro, con dei disegni, con delle forme, con questo livello di pulizia e di consapevolezza, ne rimarrebbe distaccato, perché lavoro uno non può decidere tutto, no? certo. Ne comprende il senso. Adesso sì, lui, quello che vedo è questo, come se mi sta mostrando questa scena e delle energie che scorrono dentro questo fiori, mandala che mi sta mostrando e sceglie quello che conosce, quindi va a fermare, a soffermarsi solo su quello che lui
già sa, è come se non si immerge più in ricerche di cose di cui ancora non ne comprende il vero significato. Vedo questo. Ok, diciamo questo sui mandala. Ne hai bisogno, Alessandro? Ne hai bisogno, Pinco Pallino? Ne abbiamo bisogno? Direi proprio di no. No. Il mandala è un qualche cosa che viene da non si sa chi o che cosa, che ci dà non si sa cosa. Anche no. Siamo i creatori, chi se ne frega del mandala. Anche no, certo, certo. Sono comunque anche questi eh, dei portali dal quale entra e esce qualcosa che non possiamo sempre controllare o avere consapevolezza 100%, quindi ci si potrebbe incappare in qualcosa che poi non è Ok, positivo. messaggio finale della PS e della PE. Il merito a tutto. Lo vedo, mi mostra questa scena molto particolare e lui che è come se si fosse, è come se la sua aura, cioè la sua energia molto elevata avesse molti, molti, molti colori. Fosse contornata di molti colori, quindi fosse molto attiva, molto potente, vedo questo. Mhm. Lui dice di esprimersi con i colori. Vedo molto attivo in lui questa cosa, colori, di colorare e di rendersi conto e percepire che il colore nasconde, ogni colore nasconde un universo diverso, un infinito a sé. Ok. Prendi consapevolezza di tutto di questi colori. È come se lui adesso fosse colorato, avesse più porte e fosse più colorato e consapevole. Mi si mostra in questa maniera. Basta? Mhm. Ok. La madre ha finito cioè ha guardato tutto quello che è successo, compresa la parte del figlio, L'avevo vista prima. La madre, quando è arrivato il- fratello. mm, si è commossa. L'ho visto pure prima, però ero molto concentrata sul fratello perché mi ha fatto commuovere, quindi però ho visto lei che piangeva Ok, in e merito a tutto quello che però è successo, al di là del fratello e della commozione, si era commossa, sì. ha acquisito qualche consapevolezza, in qualche modo si è mossa in un qualche modo. Ha un vestito da sposa adesso, ha un vestito lungo bianco, come se si fosse nel mentre guardava la sessione, prendeva le informazioni e si fosse anche lei in qualche modo ripulita. Mi si mostra così, con una ehm, corona di fiori. Vedo i fiori in questa sessione. Mm, sì, Ok, se n'è mi andata, è basta, tornata nel suo corpo. mi basta. Controlliamo la casa di Alessandro e il luogo in cui lavora. Per lui è pulito, per gli altri le interferenze ci sono, ma adesso lo vedo con questa palla colorata molto potente, molto forte, che lui nei prossimi giorni porterà e rafforzerà ogni giorno. Si ricorderà che si è creata questa sua protezione, che nulla entra e nulla esce se lui non lo desidera. Nella sua casa vedo questo, Perfetto. molto potente. Va bene, pronto a tornare? Mhm. Allora, disconnettiti da tutto e tutti, fai come sempre quello che ci siamo già detti e dimmi quando sei pronta a tornare al tempo presente
del quale ti sto parlando. Pronta. Conto da 1 a 5 al 5, sei al tempo presente. 1, 2, 3, 4 e 5, apri gli occhi. Eccomi. Buonasera, come stai? Benissimo, bellissimo. Bel viaggione questo. Molto. Alessandro, attiva il tuo microfono. Eccomi. La sessione ideale. Come è andata? È andata benissimo, ho avuto la pelle d'oca per tutta la sessione. Non piangevo da molti anni, quindi è stata una grande emozione poter sentire queste informazioni. Quando si è parlato di mio fratello mi sono emozionato tantissimo perché comunque c'è un riscontro fondamentalmente. Quindi è stato Visto fantastico, Lucio. Grazie Sabrina. Grazie a te. cosa hai visto, cosa hai sentito, cosa non ci hai detto ma è venuto fuori, non so, insomma. No, fondamentalmente è venuto fuori più del dovuto, secondo me, cioè nel senso che ho trovato molto riscontro tra quello che diceva Sabrina e quello che è la mia vita, fondamentalmente. Io mi sono sempre sentito un pesce fuor d'acqua su questo pianeta, quindi venire a conoscenza del fatto di provenire da un altro pianeta per me è una conferma maggiore a quello che vivo quotidianamente. Mhm. Che ci sono Mm, altri pianeti che quindi, ma non che quello là sia migliore, Sì, ovviamente, sì, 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 sì. attenzione. questo abbiamo capito. Sono successe tante cose, occorre prendere tanta consapevolezza, rivedere il video, adesso ti mando Sì. l'autorizzazione, ti mando Grazie. appunto il video, lo dico anche nella registrazione, non è un problema, teniamoci in contatto. Va benissimo. Vuoi dirci qualche cosa fuori dalla registrazione, se ce la puoi dire adesso, che poi vengono fuori dopo, vengono fuori le cose più No, io belle. consiglio vivamente a tutti di fare una sessione. Ah, vabbè, Eh, quello... Perché il messaggio è stato gentilmente offerto da Alessandro. no, credimi, sono emozionatissimo, mi sento benissimo, mi sento molto più potente. La parola giusta secondo me è questa, mi sento alla Esatto, grande. Hai, esatto. sì, hai Sì, sviluppato livelli molto molto elevati, quindi sì. effettivamente c'è tanta bella roba qua. Va bene, fermiamo Va bene. la registrazione, è stato un attimo ancora in linea, grazie a tutti. Ciao. Grazie Sabrina, Ciao. grazie. Ciao.